Pierre-Antoine Favre, al quale ringrazio non soltanto il suo spostamento da Parigi a Roma, ma anche previamente dal Messico a Parigi, tutto in una settimana, quindi Pierre-Antoine è una cosa eroica quello che ha fatto, come tante volte, e che ci parlerà di questo deutero Michel de Certeau, sia facile o non sia facile stabilire, no? Questa è un po' la sfida del lavoro di Pierre-Antoine, una periodizzazione all'interno dei testi di Michel de Certeau. Pierre-Antoine. Bene, ringrazio moltissimo evidentemente la Gregoriana e specificamente Martín Morales per avermi associato a questo pomeriggio di lavoro, e lo ringrazio specificamente Martín Morales per questo lavoro continuo e importantissimo che persigue sulla opera di Michel de Certeau nella Gregoriana e anche in altra parte, come in Messico precisamente, o altri luoghi di America Latina. Ma voglio anche fare un omaggio particolare ai traduttori di De Certeau, dell'opera di De Certeau, perché mi sono reso conto questi giorni che in realtà generalmente quando intervengo in Italia scrivo in francese e mi autotradusco al momento stesso, e con i testi di Michel de Certeau era impossibile, cioè che non poteva fare una specie di traduzione selvaggia di Michel de Certeau, era totalmente impossibile. Allora stamattina era un panico nell'archivio, perché ho dovuto trovare esemplari italiani di Michel de Certeau per rimpiazzare le cose, perché veramente e penso che è per un motivo molto, molto profondo, che è il motivo della scrittura stessa di De Certeau, e su questo aspetto dirò una parola un po' più tardi. Ma vorrei anche dire che questo lavoro di Martín Morales sull'opera di De Certeau è anche molto importante oggi dove la molteplicità di questa opera, la sua effettiva pluralità disciplinaria, come ci sono pochi pluralità di questo tipo, mi sembra, nel secondo Novecento, è una molteplicità che in questi giorni si convierte piuttosto negativamente nell'opinione accademica, che è un'opinione accademica in questi tempi abbastanza conservatoria, per motivi molto forti, che sono i motivi della pressione sulle scienze umane, che provocano una forma di rifugio nella sicurezza della tradizione, nella sicurezza delle discipline. E dunque lavorare su Michel de Certeau adesso è anche un'altra maniera di resistenza a questa pressione dell'attualità politica sulla vita scientifica. E anche per questa ragione che ho scelto di trattare di pensare oggi con questa pluralità veramente la situazione che mi sembra molto particolare della possessione di Loudun in questa pluralità. Perché la questione che vorrei affrontare, perlomeno formulare qui, sarebbe la questione di sapere come si può pensare l'articolazione entre l'intervenzione molto spettacolare di Michel de Certeau sulla scena politica nel momento del 608 in Francia, e la evoluzione dei suoi lavori di storico dei movimenti religiosi, dei discorsi spirituali dell'epoca moderna durante tutti gli anni che sono prima degli événements de mai, come si dice in francese, e in particolare
dal tempo del compimento della Summa d'erudizione che rappresentò nel 66 l'edizione della Correspondance di Jean-Joseph Surin, che è anche uno dei personaggi famosi della possession di Loudun. Ossia trattare di pensare questa relazione e di pensarla come una cosa seria, ossia di trattare di pensare che non va di per sé che Michel de Certeau sia il stesso uomo nelle due parti di questa opera. E mi sembra importante, e per questo il ricordo che faceva Martín Morales della prima edizione della Possession, presentato per e progressivamente che si mette come autorizzato per come veramente l'autore, è veramente anche un problema di questi anni. Ossia, il problema, si deve ricordare che il famosissimo articolo di Michel Foucault su che è un autore è del 69, ossia veramente fra 68 e la possession di Loudun. Così mi sembra importante di prendere in serio questa problematica dell'articolazione fra questi due de Certeau, in un certo modo. Il de Certeau erudito, il de Certeau lavorando nei revisti gesuiti molto scientifiche, di erudizione nella tradizione ancora dell'erudizione ecclesiastica, e dopo il de Certeau che lavora nella grande rivista di Beaubourg Traverse, che abbandona tutta una serie di condotti e di habitus, diciamo, ecclesiastici, senza abbandonare mai, come lo sappiamo tutti, la compagnia di Gesù. E mi sembra che anche la ragione di prendere in serio questa vicenda è forse perché permetterebbe di scoprire fra le due scene, la scena erudizione ecclesiastica e la scena politica contemporanea, di scoprire fra queste due scene precisamente una stessa difficoltà, ossia la difficoltà di concepire una cosa che Certeau chiama della prise de parole, il libro che produce nel 68, lo che chiama il fatto strano della parola come indice di una rivoluzione simbolica. Insisto su questa parola indice perché anche gli anni 70 sono gli grandi anni della semiotica. Quando si dice indice non si dice la stessa cosa che quando si dice segna, quando si dice traccia. L'indice è una parola tecnicamente molto, molto precisa. E la cosa che vorrei trattare di mostrare è come precisamente la cosa che fa di La possession di Loudun, pubblicata nel 70, ma evidentemente preparata nella continuazione dei lavori sulla Europa moderna e la prise de parole pubblicata nel 6-8, ma molto rapidamente scritta, in un tutto altro modo di lavoro, di produzione della sua scrittura, come realmente questi due libri sono contemporanei in una stessa problematica che è precisamente questa del fatto strano della parola. Evidentemente tornerò molto alle cose che diceva Fernanda prima sulla relazione fra parola e storia. Ma direi anche che sono difficoltà che Michel de Certeau finalmente provoca, questa difficoltà e necessità di pensare questo passaggio della sua opera, fra questo lo che chiamo il primo Certeau e il secondo Certeau, la difficoltà di concepirlo e la necessità anche di concepirlo, e anche che Certeau lui stesso che ha fatto tutto per trattare di cancellare le tracce del primo de Certeau nel secondo. Forse precisamente per obbligare a pensare le due in una copresenza dei due tempi, e questo è tematicamente importante. Cancella le sue tracce. Io prenderò un solo esempio, perché di questa strategia di scrittura
De Certeau, in particolare un libro molto famoso che è pubblicato nell'80, ossia siamo nel pleno del secondo De Certeau, che è l'invenzione del quotidiano. Prendo soltanto queste righe. In un esame delle pratiche quotidiane che articolano questa esperienza, l'esperienza dello spazio, l'opposizione fra luogo e spazio rinvierà piuttosto nei racconti a due tipi di determinazione. L'una attraverso degli oggetti, e queste sono le cose importanti, attraverso degli oggetti che saranno finalmente riducibili all'essere là di un morto, legge di un luogo, dal sasso al cadavere, un corpo inerte sembra sempre fondare in Occidente un luogo e rappresentare il simulacro di una tomba. È tipicamente un passaggio, come sono moltissimi nell'invenzione du quotidien, dove De Certeau cancella le tracce della sua cultura, del suo passato, del suo habitus cristiano, dove c'è questo cadavere, questo luogo che non si chiama Cristo, che non si chiama Santo Sepolcro. Ma come De Certeau, come lo sappiamo molto bene, era una persona molto intelligente, evidentemente che quando cancella le sue tracce sa molto bene che cancellare è anche dare a vedere di un'altra forma, no? Che la soppressione è anche una maniera di mettere su, ma di dare a vedere come le cose sono su. È evidente che un passaggio come questo, immediatamente quando si legge il Cristo, ma si legge il Cristo cancellato. E queste due maniere di leggere il Cristo e di leggere il Cristo cancellato sono le due maniere, mi sembra, di pensare questa contemporaneità del primo e del secondo De Certeau. Perché cancellando queste tracce è come si creava come un subtesto. E io direi di più, per fare eco alle preoccupazioni di De Certeau, importantissimi sulla relazione fra oralità e scrittura. Per esempio nella Beauté du Mort, quando spiega come la scrittura è precisamente la maniera di costituire il sepolcro dell'oralità nella conversione patrimoniale della cultura e della lingua popolare nel momento rivoluzionario. Potrei trovare molti altri esempi. Io direi che De Certeau dà a intendere qualcosa di sotterraneo e di dare veramente a intendere, no? Come qualcosa che già non è scritto e quasi come si può sentire, no? nel sotterraneo della scrittura. E mi sembra anche tanto importante di pensare questa sedimentazione fra le due De Certeau, come in questo caso, una sedimentazione ancora più forte quando si tratta di un sepolcro, evidentemente. Per questo anche ho preso questo esempio, ma avrei potuto prendere altri. Mi sembra che anche ho tratto realmente di provocare la riflessione nella sua più forte difficoltà, ossia veramente con la concentrazione sul momento 68-70, prise de parole, possession di Loudun. Prima di tutto vorrei considerare in questi testi principali. È evidente che se si voleva estendere la riflessione, si dovrebbe estendere a tutti i testi che sono dopo la corrispondenza di Surin e prima del 68, dove c'è tutta una produzione scientifica di De Certeau che già è una produzione che va verso le considerazioni e le problematiche della prise di parola e della possessione di Loudun, ma questo non lo posso fare qui. Ma la cosa che prima voglio sottolineare è che fra la possessione di Loudun e la prise di parola c'è immediatamente una consonanza quasi letterale, cioè qualcosa come un refrain, si direbbe in francese. E per questo anche dicevo che è necessario sentire qualcosa. E lo dico perché penso anche che è una cosa molto importante per De Certeau, e per questo faceva l'aneddoto di questa difficoltà della traduzione di De Certeau e l'omaggio ai traduttori, perché De Certeau ha una scrittura. Quando si dice De Certeau ha una scrittura
ciò cosa che non si dice sempre in modo favorevole. A volte si dice sì, c'è la gente che ha una scrittura e la gente che fa un lavoro scientifico. La gente, per esempio, che sono veri storici, lo che de certo non è. Questo l'ho sentito dire a Parigi la settimana scorsa. Così. Beh, non insisto. Però dire che c'è una scrittura è una maniera di dire che c'è una poetica, ossia che qualcosa che si fabbrica nell'atto stesso della scrittura e che non è separabile di un lavoro veramente sulla materia della scrittura, ossia sulla pronunciazione della scrittura, sulla dizione, sulla maniera di articolare la verbalità nel momento della sua enunciazione, della sua fabbricazione scritturale. O insomma di qualcosa che si può al stesso tempo leggere e ascoltare. E certo mi sembra che qualcuno che si legge e si ascolta al mismo tempo. E lo direi, per questo mi sembra interessante mostrare queste consonanze nella sua opera e per esempio nella possessione di Loudun, quando las primeras líneas del libro sono, grazie alla traduttore, di solito l'estraneo scorre con discrezione sotto le nostre strade, ma è sufficiente una crisi perché da tutte le parti, come ingrossato dalla piena, esso risalga dal sottosuolo, sollevi i chiusini delle fogne, invada le cantine e poi le città. Che l'elemento oscuro esca brutalmente alla piena luce del giorno sorprende ogni volta, esso rivela tuttavia l'esistenza di qualcosa di sotterraneo, una resistenza interna mai eliminata. Questa forza in agguato si insinua nelle tensioni della società che essa minazia. A un tratto le aggrava. Ne utilizza ancora i mezzi e i circuiti, ma al servizio di una inquietudine che viene da più lontano, inattesa. Essa rompe delle chiuse, inquietudine, parola fondamentale nel linguaggio spirituale del Seicento, che viene da più lontano in attesa. Essa rompe delle chiuse, deborda delle canalizzazioni sociali, apre a sé cammini che dopo il suo passaggio, quando il flusso si sarà ritirato, lasceranno un altro paesaggio e un ordine differente. Queste sono le prime righe della possession di Loudun. Indico precisamente questo passaggio, quando il flusso sarà ritirato, perché vado a tornare a questo. Adesso si leggo del capitolo 2 della prise de parole, leggo questo passaggio. Voci mai sentite ci hanno trasformato, originate in un luogo ignoto, riempiono improvvisamente le strade e le fabbriche, circolano tra noi, diventando nostre senza essere più il rumore soffocato delle nostre solitudini. Da ogni dove uscivano tesori addormentati e silenziosi di esperienze mai nominate. In una Parigi sfatta e radunata per le strade, selvaggia e stupida di scoprire il suo viso senza far, scorga una vita insospettata. Evidentemente che della parte dell'intelligente de Certeau la quasi composizione scritturale di questi due passi evidentemente per noi fondamentale per entrare nella nostra problematica. E in particolare perché vediamo che la possessione di Loudun si apre su due paradossi, la parola paradosso è stato utilizzato oggi, due paradossi successivi. Il primo paradosso è che de Certeau finalmente rifiuta lui stesso, come io ho fatto nel principio della mia propria intervenzione, diciamo, cioè, dobbiamo prendere veramente in serio questa vicenda dell'autore, no? di una presenza come assoluta dell'autore Certeau fra il secondo, il primo e la sua evoluzione intellettuale, perché de Certeau refuta lui stesso la tentazione di un neutro intemporale, di qualcosa come un immemoriale che sarebbe svelato nella pluralità degli eventi, cito de Certeau.
e aggiunta, si può soltanto facilmente esiliare dell'istoria il panico per fare il fuori, per fare il sotto, per fare la sua propria legge. In questa frase c'è tutta una polemica sotterranea, un sotterraneo di più, sulla la relazione fra De Certeau e Alphonse Dupron, sobre la storia del panico, una grande tematica importantissima, e si vede molto bene qui la distanza di De Certeau relativamente a questa trascendenza panica relativamente alla storia. Perché, come dice De Certeau, Fernanda lo ha molto bene detto sul tema della ricorrenza. De Certeau scrive questa forza che sale, che emerge, è l'irruzione o la ripetizione di un passato. Come si pensa a questa relazione fra irruzione e ripetizione? Come pensare l'irruzione senza pensarla come qualcosa che era nascolto e che conseguentemente è una ripetizione di un passato nascolto? Come si pensa questa irruzione? E nella inquietudine molto, molto forte di questa domanda, che è la inquietudine che prendeva Fernando quando diceva ma come restituire la parola alla storia? Come arrivare a restituire la parola a una storia nella quale la parola è sempre la ripetizione di una parola primitiva che già è presa nella continuità, nella ripetizione di una storia. E in questa inquietudine, se vediamo molto bene come De Certeau tratta veramente di combattere con questa possibilità di pensare l'irruzione. Perché veramente, come scrive De Certeau, l'irruzione già immediatamente, quasi immediatamente, si iscrive in un passato. Come arrivare a questo punto a pensare un presente che non può mettersi con un passato per lui stesso produrre se stesso come presenza. Come si può pensare la presenza di questo passato? In questo senso mi sembra che le prime righe della Possession de Loudun, lo più importante è effettivamente questo passaggio su quando il flusso si sarà ritirato, perché in questa parola molto breve, ma che mi sembra fondamentale, la parola, il progetto di De Certeau è di finalmente far entrare il futuro in questa vicenda, ossia di pensare il presente come un passato, ma relativamente a un futuro. È un futuro che per definizione non è ancora scritto. E su questa dimensione terminerò la mia intervenzione. Ma primo volevo anche marcare un secondo paradosso della Possession de Loudun. Un secondo paradosso è evidentemente anche una complicazione supplementaria relativamente a questa relazione temporale fra passato, presente e futuro, e che De Certeau scrive anche un po' più avanti nella Possession de Loudun. Il libro di storia comincia con un presente. Esso si costruisce a partire da due serie di date. Da un lato le idee che noi abbiamo su un passato, dall'altro dei documenti e degli archivi, resti selezionati dal caso, congelati nei fondi che assegnano loro una significazione anch'essa nuova. Tra le due una differenza permette di scoprire una distanza storica. E un po' più lontano, della metà che è fatta d'archivi, le fonti sono considerevoli. E, aggiunta, i posseduti hanno la parola. I posseduti hanno la parola. E aggiunta, evidentemente con una parola che per un lettore francese del 70 era una parola molto che si poteva molto bene ascoltare per riprendere questa dimensione della oralità nella scrittura di De Certeau, si può ascoltare lo che passa dall'altro lato della barricata.
quando si ascolta questa parola dei posseduti. Ma in questo momento, qui mi sembra necessario per parlare di De Certeau, evidentemente entrare in questo dettaglio molto infinitamente elaborato della sua scrittura. Se entriamo in questo momento, entriamo anche in una difficoltà che è come intendere questa parola. I posseduti hanno la parola, ossia come si può comprendere come parola questa cosa che De Certeau sembrava significare, indicare ben piuttosto come voce, come una pluralità di voce inedita, inascoltabile, ossia che non si potevano capire, mentre che qui sembra che i posseduti hanno la parola e che è una parola che si possono veramente ascoltare. Come si fa la differenza fra l'eruzione di una voce e la comprensione di una parola? E questo mi sembra che è la questione principale della possessione di Loudun e della prise di parola. Ossia, è anche la inquietudine di Fernanda come la parola si ascolta nella storia. Ossia, come il presente, per dirlo in parole linguistiche che era familiari di De Certeau, come il presente dell'enunciazione può sopravvivere ai suoi enunziati. Questa, mi sembra, è veramente la formulazione definitiva della complessità di questo problema, perché quando si parla di enunziati già si parla di una forma verbale passata, no? La cosa che è stato enunziata, che già è passata nell'avere stato. E dunque fare a questo punto il suggerimento seguente. Il suggerimento sarebbe di trattare di incontrare una risposta a questa problematica e nel capitolo 13 della possessione, che si chiama Il tempo della spiritualità, il padre Surin. Il padre Surin, come scrive De Certeau, questo religioso eccezionale ma un po' inquietante. Come De Certeau ha una scelta sempre molto precisa delle sue parole, è evidente che ascoltiamo questo un po' inquietante nel fondo della riflessione più fondamentale sulla inquietudine spirituale dell'Europa moderna e sulla inquietudine di questa interrogazione sulla sopravvivenza della parola nella storia. Questo religioso eccezionale ma un po' inquietante. E in questo capitolo De Certeau, molto curiosamente, in questa scena dove i posseduti hanno la parola, dove si ascoltano molte cose, subitamente in questo capitolo 13 si installa il silenzio. Si installa il silenzio nel senso che, come scrive Certeau citando a Surin se, lo dico con la parola della mia, sì? Si è dunque messo in cammino con questa idea di lavorare più per via interiore che per tumulto di parole, e un po' più lontano, un po' più avanti. Egli si metteva all'orecchio della posseduta, in presenza del Santo Sacramento, e là, a voce bassa, faceva discorsi in latino sulla vita interiore, sui beni che si trovano nell'unione divina. Non le diceva mai direttamente fate questo, ma la disponeva a fare lei stessa le proposte. Allora, in queste righe abbiamo da una parte questo silenzio che installa veramente una inquietudine sobre la possibilità di intendere la parola, facendo questo silenzio, e d'altra parte la proposizione è questa, ma la disponeva a fare lei stessa le proposte. È evidente che sotto la pluma di De Certeau questa parola di proposta è una parola fondamentale, perché come lo sappiamo tutti, soprattutto qui evidentemente,
la palabra proposta è la palabra veramente inaugurale degli esercizi spirituali di Ignacio di Loyola. Leggio per loro che non hanno letto esercizi stamattina, rileggio di nuovo il presupposto, per maggiore, il presupposto che apre gli esercizi, per maggiore aiuto e vantaggio sia di chi propone sia di chi fa gli esercizi spirituali, è da presupporre che un buon cristiano deve essere propenso a difendere piuttosto che a condannare l'affermazione di un altro. Se non può difenderla, cerchi di chiarire in che senso l'altro la intende. Se la intende in modo erroneo, la correggia benevolmente. Se questo non basta, impieghi tutti i mezzi opportuni perché la intenda correttamente e così possa salvarsi. Questa proposta metodologica sulla relazione propriamente, questa proposta metodologica mi sembra assolutamente fondamentale di avere in mente relativamente a questo passaggio sulla proposta fatta a Jeanne Desanges, perché questa proposta è veramente la proposta che costruisce la distanza fra precisamente la enunciazione e l'enunziato, perché il presupposto è che precisamente si fa una deconnessione fra la cosa enunziata e l'enunziatore, si va a trovare l'enunziatore su l'enunziato, per trattare di finalmente comprendere l'enunziatore sotto l'enunziazione. E precisamente questa distanza, questa separazione che mi sembra che permette pensare nella possessione di Loudun come si organizza in questo discorso generale, in questo teatro di Loudun, come si organizza questa polarità del soggetto dell'enunciazione e dell'enunziato, e come si può lavorare sulla differenza di questi due poli, dei poli nel senso di un gioco di forze. E anche questo che fa in questa separazione, perché si considera, e de Certeau costruisce la posizione di Loudun come un testo puzzle. Un testo puzzle è una parola che si incontra anche nella presa di parola, come lo vedrò per terminare. Ossia un puzzle, ossia una somma impossibile, una pluralità indepassabile, ossia una struttura aperta di una pluralità di enunciazioni che mai compongono un discorso unitario. E mi sembra che sta esattamente la stessa difficoltà che la presa di parola affronta nel momento del 68. Precisamente affronta la difficoltà di pensare questa parola che non si può veramente che non si può totalmente ossia una parola imprendibile, una parola imprendibile. Come pensare questa parola imprendibile e come pensare la novità radicale di questa parola? Queste due domande della presa di parola sono assolutamente contemporanee, mi sembra, delle due domande della possessione di Loudun, come pensare la parola delle posseduti nella differenza fra la loro enunziazione e il loro enunziato che cade nel discorso della storia, e come pensare la novità radicale di questa cosa che surge, che emerge delle sotterranee nella possessione di Loudun e anche nel 68. Questa parola imprendibile, ossia la cosa che chiama de Certeau una rivoluzione simbolica. Prendere la parola, la prise de parole, prendere la parola, ma prendere la parola non è, scrive de Certeau, non è un'occupazione effettiva di questo luogo, non è la captazione di un potere, è una parola che sempre sta scappando, un'esperienza che non si può prendere,
che non si deve perdere e che non si può prendere. E mi sembra che precisamente la presa di parola è interamente la storia di questa relazione a un'esperienza che non si può prendere, ossia un'esperienza dove rimane una distanza incommensurabile fra la presa di parola, fra la enunciazione di una parola e i contenuti che finalmente che cadono nell'istoria e che in questo senso non possono mai riflettere la emergenza che fu là del 68. In questo senso io direi che per me, e questa è la unica cosa che voglio dire qui, per me veramente il momento di stupore poetico maggiore che ho avuto con l'opera di Certeau è la relazione fra questa relazione alla parola dei posseduti, alla parola imprendibile del 68 e questa altra parola, la de Ignacio de Loyola en el diario de las mociones interiores, quando de manera muy repetida Ignacio escribe, cuando decía las palabras de la misa, no podía prender la palabra sin perderla. Questa è una costante del diario spirituale di Ignacio, è un diario di Ignacio che Michel de Certeau conosceva molto migliore di me. E allora è evidente che si deve pensare alla relazione fra questa non prendere la parola senza perderla e evidentemente tutta la vicenda della parola mistica nelle altre preoccupazioni di Certeau. Qui un impressionante cortocircuito fra la scena politica evidentemente e la scena mistica. Ma dobbiamo, terminerò così, dobbiamo anche pensare nel secondo fronte della presa di parola, ossia questa prova di una novità radicale, tutta questa interrogazione sulla novità radicale e la difficoltà di pensare questa novità. Mi sembra che c'è qui un passaggio molto importante nella presa di parola, dove praticamente si va a ritrovare la parola puzzle. E in questo passaggio non è vero, scrive De Certeau, che la novità sia spiegabile mediante elementi già noti, solo combinati diversamente. Ossia, non è vero che possiamo ridurre la emergenza alla ripetizione, e dunque, d'altronde, questa posizione sarebbe strana in bocca a uno storico che fosse anche sociologo, credendo di ricondurre il presente fra storia e sociologia. C'è qui tutta una breve precipitazione epistemologica che sarebbe importante da pensare con la cosa che ha fatto Alberto. La sua, da una parte, confesserebbe che, contrariamente a quanto pretendeva di insegnare, non è accaduto mai nulla, dato che in linea di principio la storia intera potrebbe essere spiegata nello stesso modo in cui si spiega l'attualità. La sua comprensione del presente giudicherebbe quella che ha del passato. D'altra parte, identificando i tasselli storici grazie ai quali vorrebbe ricostruire il puzzle del presente, ritroviamo questa parola puzzle che sta nella possessione di Loudun, non si renderebbe conto che la messa in scena è l'evento stesso e che il nuovo statuto attribuito a figure antiche fa entrare nella sfera del linguaggio quello che non era loro conforme, insomma, quello che esse non dicevano, quello che esse non dicevano, ossia quello che manteneva questa distanza fra il dire e la enunciazione e l'enunziato, fra le cose che sono dette e le cose che si sono dicendo al momento precisamente dell'evento, al momento della novità. E io direi che per trattare di pensare, ho terminato,
trattare di pensare questa relazione dello storico con la possibilità del presente. Mi sembra che dobbiamo forse tornare a questa formulazione che mantenevo al principio di quando il flusso si sarà ritirato. Questo mi sembra una chiave della scrittura di De Certeau e in particolare nella possessione di Loudun e nella prise de parole. Ossia, quando il flusso si sarà ritirato, ma non si è ancora ritirato. Ossia, c'è l'anticipazione della caduta nella storia, ma anche il mantenimento di questo presente dell'evento. Ossia, il mantenimento lo che Ernst Bloch che cita De Certeau in maniera molto forte nel 68, un testo che si chiama La Révolution fondatrice ou le risque d'exister, che è uno dei testi di De Certeau sul 68, che dopo è ripreso nel congiunto della prise de parole, il tempo del possibile, ossia il tempo del possibile come la cosa che non è ancora caduta nella realtà della storia. Il tempo del possibile, ossia il tempo che apre una futurabilità senza fine, ossia una possibilità che può non cadere mai nella realtà, come nel 68, quando precisamente la prise de parole non era una parola senza immediatamente perderla, o quando Ignacio de Loyola non può dire la messa sin prendere la parola e immediatamente perderla. Ossia, qualcosa che si perde, un possibile che mai diventa una realtà. E sicuramente in questo possibile che mai diventa una realtà, che possiamo noi stessi trovarsi in una relazione col passato, che sarebbe una relazione con un presente ancora aperto, ossia con un presente ricco di possibilità che non sono mai diventate realtà, come fu il caso per eccellenza precisamente del 68 in Francia. Ossia che mi sembra che questo, finisco così, che mi sembra che questo tempo di transizione, questo tempo che apre una transizione ma della quale non conosciamo il fine, questo tempo di transizione nel quale noi siamo, possibilmente De Certeau è l'autore del nostro tempo in questo senso, perché è l'autore del nostro tempo nel senso che in questa apertura di una enunciazione cui enunciato si perde, in questa possibilità di inventare un possibile che non è ancora diventato il futuro. In questo momento mi sembra che si può pensare il tempo di De Certeau come finalmente, io direi la quarta eterologia di De Certeau. Lei sapendo che ci sono tre eterologie nell'opera di De Certeau. C'è la storia come discorso del passato, l'etnologia come discorso del selvaggio e la psicanalisi come discorso dell'inconsciente. Io propongo qui forse una quarta eterologia, che sarebbe la eterologia di un altro tempo come postulazione di un futuro. E vi ringrazio.